Un saluto a tutti ragazzi, benvenuti e bentornati sul mio canale da Michele e ben ritrovati per questo nuovo appuntamento con Robocop in scala 1:3, edizione De Agostini, altezza circa 62 centimetri. Andiamo subito a dare un'occhiata all'interno del fascicolo. Come ho anticipato nell'unboxing, io vi consiglio di leggervi tutti i contenuti di questo fascicolo, di tutti i fascicoli in realtà, come consiglio sempre delle collezioni, perché ci sono cose interessantissime, ve lo garantisco. Voi provate a dare lettura ad un fascicolo e vi rendete conto che non è soltanto dedicato a Robocop, ma ci sono tante altre notizie interessanti anche di cultura per quanto riguarda cose tecnologiche veramente esistenti che stanno prendendo sempre più piede. Ecco perché, se leggerete i contenuti all'interno di quanto vi sto facendo vedere, capirete cosa vi sto dicendo. Provate, poi se non vi interessa ci mancherebbe. Questo è quello che troviamo in questo numero, andiamo subito poi a vederlo. Finiamo solo di dare visione al fascicolo. Ovviamente tutto questo è dedicato alle persone che non hanno deciso per una ragione o per l'altra di sottoscrivere questa collezione. Ed è per questo motivo che io, leggendomeli, perché me li leggo sempre, e mi sono accorto che sono veramente interessanti. All'inizio pensavo di trovare soltanto la storia del film, gli autori, i registi, tutte le persone, oltre agli attori chiaramente, che hanno lavorato intorno a questo film. Però c'è molto, ma molto di più. Vedete, anche questo. Stampa 3D, aeronautica, la medicina. Ecco qui, abbiamo quasi finito. E voilà, e questa è l'ultima di copertina. Adesso andiamo a vedere. Voilà, numero 8. Dopo aver effettuato il montaggio di questo fascicolo, vi andrò a far vedere una rappresentazione di tutto quello che abbiamo montato fino a questa uscita, che è la numero 8. Qui non ci serve alcun lubrificante, perché troviamo la copertura interna del braccio destro e la copertura anteriore, che è questa, del braccio destro. E questa è quella interna. Sono tutte e due in plastica. E poi abbiamo una serie di viti GP contrassegnate dal colore azzurro e la lettera finale P che indica plastica. Quindi mi raccomando, non usate lubrificanti. Questo è il consiglio che vi do. La prima cosa ci dice di andare a prendere la spalla destra che abbiamo montato nell'uscita numero 7 e dovremmo avvitare la vite GP qui. Questa possiamo metterla da parte perché per adesso non ci servirà più. Sapete che una vite è sempre data in più, è una cosa molto buona che fanno.
e andiamo ad avvitarcela qui. Andiamo a crearci il filetto. La teniamo perfettamente diritta. Questo cacciavite non ha un'ottima calamita, cerco di sostituirlo un attimo solo. Ok, quindi andiamo ad avvitare la vite qui. Lasciamola lì un attimo, tanto poi sarà da svitare per rimontare il pezzo. Bene, qui abbiamo la lettera R, ci dice semplicemente di inserire questi due perni nei fori dedicati. Fate attenzione quando fate questo, perché vedete, qui abbiamo uno sfrido di lavorazione dove c'è stata l'iniezione della plastica. Vediamo se riesco a farvela vedere. Qui. Questa crea spessore. Se non ci dà fastidio, la lasciamo. Ma se adesso che io vado a posizionare questo sopra, lei mi crea spessore, e sicuramente così vi faccio vedere, va assolutamente tolta. Vedete? Guardate. Questo è il punto dove mi tocca, dove manca la luce, vedete questo segno, è la parte che io devo andare adesso a togliere con una lama di cutter, e quindi vado a rimuoverla. Eccola qui, scusatemi ma non me l'ero preparata. Ecco qua. Delicatamente andiamo a toglierla di qua, ma soprattutto qui. Ecco, vedete? Questo ovviamente comprometteva il perfetto assemblaggio. Andiamo adesso a rimetterlo sopra. A posto. Bisogna farli con calma i lavori, non bisogna avere fretta. È molto più complicato per me, che devo riprendere, parlarvi per spiegarvi, che voi a casa con calma, senza che nessuno vi possa o debba vedere. Ecco, guardate adesso, vedete, è perfettamente allineato. A questo punto prendiamo questo, rimuoviamo la vite GP che abbiamo avvitato prima per crearci il filetto, e la andiamo a posizionare sopra così, con questo cerchio che entri qua dentro e questo che vada sopra qui, dove poi inseriremo la nostra vite. E questi due perni devono entrare qui. Perfetto. Montaggio molto semplice, va bene così. Prima di stringere controllate sempre tutto. Vedete? Non so se riesco a recuperare questo gradino, però proviamo prima di stringere. Vedete che c'è una cosa qui che non va, piccolezza, ma vediamo. Ecco,
tirandolo un po' su, se riesco a stringere così va decisamente meglio. Proviamo. Sì, c'è una leggera ancora discesa appena appena, ma però vedete che la linea è molto più corretta con l'altra. Bene, io direi che a questo punto abbiamo finito. Abbiamo finito il montaggio, molto semplice come vi avevo già detto. Adesso prendiamo quello che abbiamo montato fino a questo numero e vediamo dove siamo arrivati. Ecco qui. Così. E infine la testa, parte della testa. Ecco qua. Questo è quello che abbiamo montato e non è poco, fino a questa uscita, la numero 8. La mano è veramente bella. Le dita sono tutte articolate. Mi raccomando, come vi ho spiegato, le dita non devono tornare indietro con la molla, ma dovete stringerle finché dove le mettete loro devono stare, perché se le piegate e tornano indietro dovete stringere ancora un po', anche se non ci dobbiamo ovviamente giocare. Questo è il piede destro. Tutto metallo. Abbiamo i due semitoraci e la testa tutta in metallo con la calamita qui, perché poi lascerà il volto scoperto di Alex Murphy, tutto fatto in silicone, che io ho visto già qualcosa, vi dico che è un'opera d'arte. Magari l'avessero anche fatto per Iron Man, Tony Stark, la nostra bellissima armatura di 60 cm con il casco magari appoggiato per terra o sulle mani e lui con il volto scoperto. Sarebbe stato ancora più bello, secondo me. Ecco qui. Un'ultima cosa prima di chiudere e salutarvi e ringraziarvi del vostro tempo, volevo andare a pesare quello che appunto abbiamo montato per avere un'idea anche, come appunto vi dicevo, del peso. Andiamo a vedere. Mettiamo su tutto. Questa è plastica, la possiamo anche appoggiare qui, plastica e metallo, ma non rovina nulla. Allora, guardate, solo con questo siamo a 809 grammi, che per i nostri amici americani e inglesi il peso è questo. Quindi io credo che sui 3-4 kg almeno arriveremo anche con questo, come siamo arrivati con Iron Man. Poi vedremo. Immaginatevi poi, se avete fatto anche Iron Man come ho fatto io, che bellezza sarà metterli uno vicino all'altro in una vetrina. Bellissima. Come vi ho anche detto, ho deciso di fare la base premium insieme, così come l'ho scelta per Iron Man, perché secondo me, anche se ci verrà data probabilmente una base economica a tutti per poterlo montare bene o comunque presentare, la base premium è un'altra cosa. Certo, ci vuole lo spazio, ma quando si ha a che fare con costruzioni
alte 60-70 cm come il Mazinga che sto anche costruendo e che arriverà una volta montato solo lui a 75 e messo invece presentato sul centro ricerche fotoniche a 90 cm. Ovviamente non si può dire metto il Mazinga ma la base centro ricerche è troppo grossa, la vendo oppure non la faccio, no? Anche se lì sei obbligato a farle meno male. Quindi questo è, secondo me bisogna mettere in preventivo e avere un Robocop sopra la base sua e una ciliegina sulla torta, tutto qua. Bene ragazzi, a questo punto è finito il montaggio numero 8, non so mai come presentarvi le cose. Guardate, le metto così, ecco, proprio come sulla foto, vedete? Voilà, così. Ecco qua. Non riesco a farlo stare tutto dentro, va bene lo stesso. Ok ragazzi, grazie di tutto. Se avete piacere iscrivetevi al canale, attivate la campanella così da rimanere sempre aggiornati su ogni mio nuovo video pubblicato. Ricordatevi che c'è una playlist, andate a dare un'occhiata e ogni mia costruzione ha un gruppo su Facebook. Se avete piacere iscrivetevi perché è bellissimo conoscere persone che hanno i nostri stessi hobby e condividere e aiutarci reciprocamente. E magari, come è successo anche a me, possono nascere delle belle amicizie. Ciao ragazzi, un abbraccio a voi e un saluto a tutti i vostri cari più cari da Michele.